Come? Amor, come? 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 Claro, tu sigue comiendo Da questa sera cambia la mia vita Da questa sera, da questa sera Non voglio fare più l'abbandonata Non voglio fare, non voglio fare Pregunta a Rosa come ci chiamiamo Noi ci chiamiamo Roberta e Consuelo Noi, noi, nosotras es noi Ci chiamiamo Chiques No creo che che chierasce No Chiamiamo Rosa e Cosette Tu come ci chiamiamo Tu eres il listo del gruppo Io mi chiamiamo Rosa Come ci chiamiamo Chiamiamo Chi Chi Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, mi llamo. Come seguo, sono qui la mia? Non sono più investi non Stoic. Sì, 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 sì. Un po' che soundte. Consuelo, come? Come? Sì, che ama. Sì, che ama non? Consuelo... Ilha ch�ano. Da questa sera sono più contenta Da questa sera, da questa sera E' ritornato che aspettavo tanto E' ritornato, e' ritornato Non sembrava più neppure lui Uno sguardo che non conoscevo E mi ha detto che era colpa sua Al diavolo la libertà Preguntale come si chiama Come? Lei si chiama Elena Che va qui? Preguntale come si chiama Come si chiama E mi chiama Che amo Chi ami Chi chiamiamo Consuelo e Rosa Come vi Chi amate E noi Chi Chi amiamo Rosa Come vi Chi amate loro Sono magnifiche Magnifiche Mgroundifiche ủius Mi Chi Perché